Musica Io sono Massimiliano Foa e la mia esperienza con le nuvole nasce nell'86, 1986, quindi praticamente è dalla nascita della Compagnia Le Nuvole che io lavoro con loro. Ogni volta che io torno, ogni volta che c'è un progetto interessante e loro pensano a me, io accetto con grandissimo entusiasmo, perché è veramente come tornare a casa. Musica Io mi chiamo Luca Iervolino, sono un attore che fa parte del cast di Godot, un allestimento appunto delle nuvole dello stabile di Napoli. Sono contentissimo di fare questo spettacolo, anche perché la mia esperienza teatrale inizia con le nuvole un 7-8 anni fa dove appunto avevo iniziato a fare una scuola di teatro che poi mi ha portato fuori a Milano a studiare in un'accademia e quando sono tornato qui insomma ho avuto l'occasione di lavorare di nuovo con loro. Musica Sono Fabio Cocifoglia e la mia esperienza con le nuvole ormai dura da qualche anno e diciamo il lavoro sia in teatro appunto con i ragazzi ma personalmente soprattutto nell'ambito museale con le visite spettacolo e sono questi lavori che tendono a fondere il linguaggio teatrale con linguaggio o scientifico o d'arte in cui appunto si passa al ragazzo certe nozioni artistiche o scientifiche con piccole piste teatrali di breve durata integrate delle volte per esempio dalla spiegazione di altri appunto degli esperti della materia. Musica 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 La mia esperienza con le nuvole La mia esperienza comincia ormai una ventina di anni fa quando ho incontrato questa straordinaria realtà napoletana che sono appunto le nuvole che è un teatro stabile rivolto soprattutto ai giovani, ai ragazzi e da allora che formuliamo progetti abbiamo sia un teatro stabile che ospita spettacoli per ragazzi ma come vedi anche interventi teatrali in luoghi non teatrali noi facciamo intervento qui nell'Anfiteatro di Pozzuoli abbiamo interventi nell'antro della Sibilla a Cuma per non parlare poi dei musei da Capodimonte a Palazzo Reale e questo è un particolare lavoro di cui le nuvole si occupano ormai da tempo